Pronto? Ma i miei rimedi? C'è, arzata si è. Torna tu, sese, tapponato che è promessa! E ti metto occhio a me! E chi è? Cusso pindaccio! Progo stavolta di lavasso, arrasta il segamento, chi sese? Vai, non ro mala! Vai, tocca, tocca, passa a me! Ah, stavo sognando a Rigi, chi sei? Ciao, Rimi, sono l'amore tuo, anch'io già ti ho sognato a te. Eri tutta quanta sciabidata, è stata una specie di incubo. E vai, brutto melogramo, ma non è sul guanzano di fa? Ehi, ringrazia che ti ne vuoi bizzarro, perché se non me ne dai, manco leba di l'ordi sti buon rimedio. Buon rimedio! Ma vattene di santo, il santo non amara! Tra l'alle... Allora, gliela apparto la vestimenta? Mi non ho trovato di uscire, tu mi! Ma cosa? Quello è il peggio magliardo che c'è nei tontorni! Ma vai, ve lo avvozzo! Lascia il mio gabbo! Allora, chiamiamo il vescovo, almeno a benedire! E vai a macellare, gas! Tutti sei zichenti, la marabacca con un lampione! Chi si tocca di tutti i canti quando passa a Edo? Chi sa niente, bucaccione! Ah, ma sei ritosta forte, mi tu! E Gallus, tu sono una generazione di bindaci! Diggielo tu, ba! Duggia! Beh, io sto scendo, ciao! Accordami! Bencatevelo, tuo e tuo senza ritorno! Ciao! Aio! Esso, Gesù Cristo mio! Cata, una trampata! Santa Teresa di Gallura, cosa è successo, signora? Speriamo che non abbia subito un tram! E, minimo, una fattura decomposta! E beh, come va, signora Rimi? Adesso proviamo il riflesso dell'ombrello! Adesso provi a dire... To! E beh, perché non ha parlato! Però collabori un po', eh! Mi la faccia intera, notto! Ragione, c'ha! È poco da ridere, Ciammi! Non c'è chi su che ben su io! Dai, capire, guaccone, vai! Esciò a vedere il livello dell'occhio! Ma è vero, dottor, che è pindaccio! Ma che fa ora, eh! Ma non si era fissato pure lì, no? Con quella storia di Galluzzo che mette occhio, no? Oh, dà! Non lì nominare mai! Ma cosa mi ha preso per l'eparo? Che mi sta baliando? Qua ci vuole una cura speciale! Prego, signor Papagalli! Signor Padella, grazie! Sto con una ghetta in occhio, va a giurugura a Cilimella! Oh, e beh, dottor! E allora, alzare me ne posso? O con questa indigenza non la finiamo? Presa, c'ha! E no, e cosa mi riso che i nogi ha frazzicato? A via a pozzo! Per lei si sospetta una ciclopia, lo sa! E cosa si rischia? Roba amara! Roba amara! Oh, ja! Gli hanno attaccato un occhio a quanto è polifemo! Ah! E cos'è, tipo? Per un'ospera? E una spezia! Però già si può guarire! Ui, mamma mia, dottor! Un assusto mi ha fatto prendere! Ogni sprammo! Tipo colo me ne scendo! A giur mai!